O meno, lì Siamo lì? Dai, tra Pinnacoli e Magazzino e aspettiamo Vediamo un po' se li funziona Cerchiamo di atterrare proprio in centro, buttando Vediamo chi si butta Siamoci, ora dai I sacchi di patate appesi così Per fare una fottissima missione Raga, se questo video ci riesce Sarà, minchia, come si dice La guida completa per fare Il video dell'anno Il video dell'anno per fare questa sfida di merda Ma mai? Si? Ma è successo qualcosa? E' successo qualcosa? Per colazzare come una salata Ok Com'è sprizzo? Guarda che sei un pugno nell'occhio con quella affare lì Eh, vabbè, ho capito Sì E' intanto a terrare sopra Non penso E' fermo No, perché vai giù anche te, ma Dovrei stare Senti pronto Ok, via Vai, torno indietro Eh, dove c'è Parco Pacifico, diciamo quella montagnetta Ecco Vieni Ok Nello giù dritto Cosa c'è? Guardate che? Che Era indispensa Screvare male per fare una cazzo di sfida di merda Guardiamo un po' qua sotto Vabbè, da andiamo Soltanto Come andiamo? Dove? Andiamo a cercarci qualcosa Ma siamo del gas Eh, non so Ok E andiamo dalla carica di rispata E poi attendiamo e vediamo Niente, aspettiamo con un attimo 52 secondi e poi partiamo E mi tengo la pistoletta burro Devo fare le piccole pistolette Se tutto fa male Non capisco la più fa male Mi ritardo Materiali Eh, ce l'ho proprio 200 C'è 100 di legno e 30 di mattoni E' abbastanza La roba E lo stiamo all'occhio 28 Dati, perché qua vicino Ahia Sto parlando Questa qua vicino Sto parlando Sto parlando Sto parlando Sto parlando Ti prego Stringila qua Stringila L'arma nuova E non è niente Stringila qua Dai, non ci fare dannare Per sta fottutissima missione 3 2 1 Oh! Eh, vabbè Dai andiamo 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 A scala di qua A scala di qua A casa Buono, guarda che è Buono, guarda che è Non si vediamo il fascio Eh, dov'essere di da un po' a parte Va bene Manco io Oh vabbè ma siamo al centro dai Dai, su, che è un po' più in qua sai Sì, ci dobbiamo scendere Dove essere qua, eh Eccolo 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 Merda, ora tornano indietro, andiamocene, andiamocene Eh, sono uscito No, eh No, c'è gente davanti, c'è gente lì davanti Sì Merda C'è 38 Ah Ah Deve prende Neanche, mettiamocene un attimino qua Stai sparando questa volta, lì, non devi vedere un bravo Minchia qui è vicino, dobbiamo andarla a prendere questa Sì, ma è il centro Il centro perfetto, dov'è? Fa proprio un po' che... Lo sai che è qua, eh Dove' essere Minchia e mezzo Sì Qua era qua sopra Merda È andato lì sopra Un po' Eccolo là, B, corri Corri Corri, B Aspetta Potete anche ammazzarmi, stronzi, che non me ne fotto un cazzo Guarda, faccio così La guida definitiva per la sfida Ammazzateci pure stronzi Sucate Mi manca la trappola Guarda quando va sul tappo non mi vedono neanche Bello a tutti Bello a tutti, ragazzi Dai, è stata... È stata bella Questo, ragazzi, se volete farla e non siete dei pro playa come noi Questo, secondo me, è il metodo più giusto Bello a tutti Spariamo? Ah, lui mi prende Lui mi prende, eh, però Lui mi prende Ma va bene così Tanto l'ho fatta la sfida Succate Muogliano così Male Dalla a tutti, dai Grazie